Musica Proseguiamo Episodio 3 Episodio 3 Il viaggio dell'intrepido Ok Abbiamo ancora quello lì che spara Oh no Ma si sono appena ammazzati da soli Oh no Va bene Il più semplice per noi no Dai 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 fammi passare Ah ma Basterebbe anche che gli salto sopra Effettivamente Vieni qui Porca puttana che male Allora Come facevo a mierare Cadiamo dall'albero Allora Aspettiamo che questo passa Dai Perfetto Ah di già così Eh vabbè Mi spiace Mi spiace Gaetano ma La tua fine La tua fine La tua fine era già segnata Nel momento stesso in cui Ci siamo conosci Ci siamo conosciuti Abbiamo di nuovo il porco spino Wow Incredible Aia Aia Allora aspetta Allora aspetta Abbiamo di nuovo Ecco lo sapevo Ecco lo sapevo Non ci muoio dai Non muoio per mille punti Che non ho preso Oh ma guarda Di nuovo un instant shot E c'è di nuovo Il nostro amico Vieni qua Tra l'altro Se mi avesse colpito Probabilmente E sarei morto Carichiamo Sì carica Carica Intanto T'ho tirato una slack E sei morto Ecco fatto E' uno dei cessi Di Cortex E' andato Tra l'altro Ste piante qua Mi sembra che Colpendole con L'eventuale Titano Di turno Ci da molte meno Sfere di energia Di quanto effettivamente Ce ne darebbe Se Lo colpissimo Con crash e basta Tra l'altro Il colpo singolo Non funziona Quando Stai guidando Uno di questi Funziona solo Quando sei a piedi Guarda un po' Cosa Ci riserva il futuro Questa la lasciamo qui E mi dispiace di nuovo Più che altro A sto livello Ce ne sono Veramente Un sacco O sbaglio Di Di Ste sfere qua Ammazza Titani Comunque Ecco Crash Di già Basta Finite Strano Comunque Torna indietro E andiamo Qua dentro E vediamo Di che prova Si tratta Che sicuramente Sbaglierò La prima Ma faremo bene Nella seconda Crash Sconfiggi tutti i nemici Prima del tempo Sca Oh Allora Probabilmente Ecco qua Appunto Allora Aspetta Ho sbagliato io Questo vuol dire Ma va Falculo Mallevatevi Ok Perfetto Vieni qua Dam Bravissimo Bel Bello scudo Che mi hai fatto C'è ancora qualcuno? No Ben fatto Ottimo E tra l'altro Avevamo anche il double Quindi Aspetta un secondo Mi dai delle gemme qua? No Strano Quindi Aspetta un attimo Rifacciamo il giro Perché magari Abbiamo lasciato Una di quelle casse Grandi No Però abbiamo Lasciato Qualcosa qui Strano Mi dispiace Ma devi morire Ecco qua Grazie No Ti prego Non dirmi Che con questa Li sciottavamo su Ma a parte che Credo sia impossibile Arrivare qua Giusto? No Forse con quello Leggero Ma col mammut Penso che fosse impossibile Arrivare lì C'era il barbatrucco C'era il barbatrucco Per instanchillare tutti Bella pensata Complimenti Bella pensata Comunque Scusa Ecco un attimo Perché non me l'hai fatto Fino a prima? Eh Uno Allora Il salto potenziato è Tu che cambi direzione E salta più in alto In quella direzione Non nella direzione inversa Quindi magari in realtà Ho anche sbagliato io Quindi avrei dovuto Correre via dai muri E poi fare così Tipo se adesso facessi così Saltiamo più in alto Ci serviva fare questa cosa? In teoria no Però Era giusto per Vedere Quanto ero bravo Ma poi Vabbè Io la butto In In modo divertente E ovviamente Illogico Però Cresce Gli viene Il mal di testa Gli viene la nausea Facendo questa roba Però facendo questo No Perché vabbè Va più lento Però intanto Potrebbe girare più volte così Di quanto ne gira Facendo quell'altra giravolte Allora Abbiamo il doppio Qua sicuro appare un titano Ovviamente Allora Vieni qua Vieni con me Allora Dai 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 Forza Venite Anzi Vengo io Oh Bravi Questi si che sono Tante gemme Bravi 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 Tra l'altro Sto coso Trifta Perfetto Vai prima che Madonna mia O ho avuto io Una grande fortuna O sono usciti Un sacco di mascheri Insta kill Sai che io mi tengo Questo qua però Ha detto Testa di cazzo Ho sentito malissimo io Sono sicuro Che ho sentito malissimo Forse ha detto Pazzo Forse ha detto Pazzo Però Sono abbastanza Sicuro Di aver sentito Quello che ho sentito Comunque si sicuramente Avrà detto Sei pazzo Sai che ti dico Tra l'altro Anzi Non morire Non morire Non morire Non morire Non morire Così facciamo il cambio Esatto Così Iniziamo Siamo già a max vita Bravo Ah guarda un po' che culo Mi ha dato anche il frutto Più che altro Strano Che non ho trovato Altri cessi di cortex Allora Prima di proseguire Uh tra l'altro Tra probabilmente Questi 200 punti Saliamo Di livello Fammi vedere C'è qualcosa Che posso bersagliare Da queste parti Non mi sembra Non è che posso bersagliare Loro No Perfetto E allora Vai Qua non c'è nulla Uno Due E tra Perfetto Dai Su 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 Che palle Mi dispiace per l'ora Una certa Perfetto Potenziamento della salute Va bene Vabbè Certo Avete stabilito Proprio bene Mi ha fatto molto ridere Che perista Killarlo Dai Mi ha tirato un calcio E basta Più che altro Mi sa che l'ho consumata Per niente Esatto Esatto Non potevo fare Allora Aspetta Sto facendo un casino Sto facendo Bravi bravi Menatevi fra di voi Sto facendo un casino Porca miseria Dammi il fruto Ehm Vaffanculo Voi due Non osare Killarmi Perfetto Mi spiace per te Perfetto Due volte Uh Doppi punti Complimenti Sì Siete Dei perdenti Fate schifo Mi spiace per voi Nuovo Tizio No Adesso mi darà Sicuramente Quello lì Quello lì Che spara a distanza E lo sapevo Dammi Uh Doppi punti ancora E sei uno Stronzo Non ci credo San bastardo Mi hai consumato Per niente Il mio doppio punto Ecco fatto Allora Dammi tutte le gemme Intanto che abbiamo Ancora Il doppio punto Perfetto Non abbiamo colpito Il cesso Perfetto Ottimo Appare qualcun altro Molto probabilmente Apparirà il mammut No È apparso quello bianco E io sai che ti dico Che non riesco a muovermi Via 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 Sai cos'è la colpa La colpa è che Ogni volta che uso La mira Lui Punta sempre Nella direzione Sbagliata Eh certo E io secondo te Sono fesso Come direbbe Mia zia Gioanapoli Secondo te Io sono scemo Ma un frutto Vumpa Benissimo Probabilmente Il gioco vorrebbe Che io mi prendessi lui Ma Mi preferisco Tenere lui Che spara a distanza E tanto muoiono Quindi Muoiono tutti Alla fine Quindi Poco cambia Chi avrei preso Avrei preso Sarebbe morto Lo stesso Mi dispiace Gaetano E' andata così Come è andata Siamo a 13 vite E' incredibile Tutto ciò Allora Gira Oh Bravo crash Oh Calmo Gira ancora una volta Benissimo Dove che Potrei Potrei anche Lasciarli lì A volte Ma sinceramente A livello Di completismo Personale Mi sento Meglio con me stesso Se prendo tutti gli oggetti Lì c'è l'ultimo cesso Ah ok Erano apparse prima Le fialette Che i Questi topi ragno Allora E c'ha ragione Prima di tutto Occupiamoci del cesso Perfetto Perché Sei un pirla Non mi colpite Volevo mantenere il mio Ma è colpa mia che ho usato il Come si chiama Lo spin E' colpa mia Eccoli qua infatti Meccati questo Vai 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 Prima che ci crepi Ok Perfetto Che poi non ha senso Dover cambiare Continuamente ma Almeno quello che muore Mi droppa Un po' di sfere E me le prendo subito Tanto sicuro Anche a questo livello Fare le combo Era una cifra incredibile Che sicuramente Non avremo mai raggiunto Ecco qua di nuovo La iena A zig zag Benissimo Vai su quella blu Che mi piace di più Nonostante anche il viola Non è male in realtà Anche il violaccio Non mi dispiace mica Sinceramente Io non sono mai stato Un tipo a cui piacesse Un colore specifico Inizialmente da bambino Mi piaceva il rosso E il nero La La scelta del nero Ancora mi piace Come colore Però diciamo Che ho spaziato un po' Negli anni Sulle varie scelte di colore Non ti dico preferito Ma che comunque Mi piacciono Ad esempio Prima di giocare I vari Saint Tro Il viola Non mi è mai Fatto impazzire Come colore Ma devo essere sincero Che Dopo Saint Tro Il viola È diventato Sicuramente Una scelta Di colore Interessante E Prima di comprare Il mio vecchio Paio di cuffie Anche l'arancione Anche il mio vecchio Computer È vero Benissimo Voi su quello bianco Voglio quello bianco Prima di comprare Il mio vecchio computer Anche L'arancione Non era una scelta Di colore Che avrei mai Preso in considerazione Però Eh Appunto Negli anni Durata della scivolata Ancora Abbiamo ottenuto Di nuovo Un potenziamento Per l'abilità Che ancora Mi sembra Che non abbiamo Ho sbaglio No E dai Mallevati No Ho sbagliato Eh Ti ho fregato Mentre ero in volo Mi spiace per te Eh Questo qua è lento Però mi sa Che è l'unico Che può aprire Quel passaggio Vuoi vedere? Allora Apri di tutto Vediamo che cosa C'è qui Solo un frutto Va bene E Boh Forse in realtà A parte la Iena Tutti potevano aprire Quel passaggio Non lo so Di sicuro Lui e Il Riccio Avevano Questa possibilità Probabilmente Erano più semplificati Ma Molto probabilmente Anche il E ti pareva Anche il Come si chiama Quell'altro Ce la poteva fare E come temevo Cortex E Uka Uka Stanno rubando Tutta l'aura Del tempio Questo Ha a che fare Con quegli strani Mutanti Con cui ci siamo Scontrati Ma va Mi chiedo Se avessimo avuto Un altro Titano Se Questa scena Sarebbe stata Diversa Mi chiedo Se avessimo avuto Tipo il Riccio Se questa scena Sarebbe stata Diversa O meno Forza Venite qua Venite da papà Che cosa ti esalti Che tra poco Muori Me ne manca uno No Ho sbagliato Tutto Perfetto Vuoi vedere Che uno Si è salvato Perché mi sa Che una volta Arrivati qua Siamo a fine livello Girati ancora Per favore Perfetto Andiamo su questa Perché mi sa Che appena Arriviamo lì A fine livello Serio Ottimo Però magari In realtà C'è la possibilità Che una volta Che arriviamo lì Spawna Qualcuno Allora Vai di qua Perfetto Che come ho detto Potrei anche Lasciarle lì Però finché sono Mille punti Mi scoccia E poi vabbè Completismo personale Se li vedo Li vado a prendere Punto E fine Non ci arrivo Va bene Guarda Non mi importa Neanche di essere caduto Ah ok Tra l'altro Siamo ancora vivi Pensavo Che mi sarebbe costato Una vita intera Dicevo Mi importa Neanche di essere caduto E tra l'altro Mi sa che Non posso Raggiungere Quelle piattaforme Se sono No in realtà Era solo Quella lì Centrale Pensavo che Avrei dovuto Girare di lato Oh guarda Ce ne sono altre Ce ne sono altre Di queste qua Da mille Ecco fatto Meno male che Sono magnetiche Perfetto Mi sa che No Fine livello Niente altri nemici Che spaw No vabbè In realtà Se ci sono le sfere Lì di energia Vuol dire che Ancora un pezzettino C'è Mi aspettavo Un masso Che rotolava Visto come erano state Posizionate le sfere Mi aspettavo un masso E avrei dovuto Evitarle Opportunità sprecata No vabbè Forse ancora qualcosa C'è Passo Dai Che sfiga Allora il re delle combo Non l'abbiamo mai ottenuto E lo so precisamente Vabbè 30 era fattibile 30 era fattibile Dove era Quell'ultimo scagnozzo Dove cacchio Era nascosto Potenziamento Della salute Durata Era scivolata Qualcosa abbiamo ottenuto Dai Non mi posso lamentare Più di tanto Allora il reza